15, 10, sinistra 2, gira gira chiude, in destra 2 chiude sinistra 2, gira gira chiude, gira gira chiude, in destra 2 chiude, in destra 2 chiude, 50 sinistra 3, apre, sinistra 3, apre, 50, sinistra 4, sinistra 4, in destra 4, lunga, due tempi, chiude 3, due tempi, chiude, 3 in fondo, 50, chiude 3, a re, il tornante sinistro chiude, per destra 2, chiude, per destra 2, chiude, in sinistra 2, apre, in sinistra 2, apre, 30, a re, il destra 2, gira, chiude, destra 2, gira, chiude, in sinistra 3, in ritarda, destra 3, lunga, chiude, ritarda, destra 3, lunga, chiude, in sinistra 3, lunga, chiude, in sinistra 3, in destra 3, apre, 3, apre, 50, alla ringhiera, sinistra 2, chiude, 2, chiude, per destra 3, apre, destra 3, apre, in sinistra, destra 2, sinistra, destra 2, in sinistra 3, apre, sinistra 3, apre, 30, ritardo, destra 3, chiude, ritardo, destra 3, chiude, in sinistra 2, in sinistra 2, 50 Arrail Destra 3 Chiude 2 Destra 3 Chiude 2 Chiude 2 In sinistra 3 Occhio 50 Ritardo destra 3 Chiude Destra 3 Chiude In sinistra 3 Ritardo destra 3 Chiude in sinistra 3 Per destra 2 2 In sinistra 3 Apre Sinistra 3 Apre Per attenzione Sinistra 2 Gira gira chiude 2 Gira gira chiude In destra 3 In destra 3 Subibio Gira gira Stretta Stai a destra Stai a destra Adosso sinistra 3 Adosso sinistra 3 In destra Sinistra 3 Per attenzione Arrail Destra 3 Chiude sporca Destra 3 Chiude sporca 50 Sinistra 3 Lunga lunga chiude Sinistra 3 Lunga lunga Chiude Subito destra 2 Subito Destra 2 Per destra 3 Lunga lunga Tieni chiude Chiude In sinistra 2 Gira gira Chiude In sinistra 2 Gira gira Chiude Per sinistra 4 Chiude Per sinistra 4 Lunga apre la casa Lunga apre la casa 50 Alla pianta In sinistra Per accenno destro In sinistra 3 Chiude Chiude In sinistra 3 Chiude Chiude In destra 2 In destra 2 In sinistra 3 In sinistra 3 Lunga chiude Lunga chiude Sinistra 3 Lunga chiude In destra 2 Chiude a rail 2 Chiude a rail In sinistra 2 In destra 2 Apre Destra 2 Apre 50 Al palo Sinistra 3 Sporca Sinistra 3 Sporca Per sinistra 3 Chiude su ponte 3 Chiude su ponte In destra 3 Apre Per destra 3 Taglia chiude Occhio 3 taglia chiude In sinistra 2 In sinistra 2 Occhio Per destra 3 Lunga Tre lunga In sinistra 4 In sinistra 4 Destra 3 lunga In sinistra 4 30 In destra 4 Taglia In sinistra 4 Taglia In sinistra 4 Taglia 50 Dosso al palo Destra 3 destra 3, in sinistra 3, apre, 3, apre, 70, in sinistra, destra 3, in sinistra 3, destra 3, in sinistra 3, in destra 3 lunga apre, destra 3 lunga apre, per dosso sinistra 4, per dosso sinistra 4, 50, destra 3, destra 3, 50, al palo sinistra 4 taglia, 4 taglia, 50, dosso, 50, destra 3, destra 3, in sinistra 4, per destra 4, 50. Dosso in sinistra 3. Dosso in sinistra 3. Taglia. 50. Destra 3. Tieni. 50. 3. Tieni. 50. Sinistra 2. Taglia. Sinistra 2. Taglia. 50. Allo stop. Destra 2. Subivio. Destra 2. Subivio. Per sinistra 4, in destra 3 apre, in destra 3 apre, 3 apre, 50 In sinistra, in sinistra 3 taglia, in sinistra 3 taglia In destra sinistra 3, destra sinistra 3 Di nuovo in destra sinistra 3, in destra 4 lunga Per dosso destra 3, attenzione, sinistra 2 gira a rail, sinistra 2 gira a rail Per destra 4, per destra 4, stai a sinistra, dosso destra 4, dosso destra 4 50, a rail, destra 3, destra 3, 50 Sinistra 2, e dosso, e dosso In sinistra, in sinistra, per sinistra, destra, sinistra 3, più taglia Sinistra, destra, sinistra 3, più taglia Per destra 3 apre il triangolo, 3 apre il triangolo In sinistra 4, 30, sinistra 4, 30 In destra, per sinistra 4, in a rail, attenzione Destra 3, chiude, chiude, taglia sporco, chiude, chiude, taglia sporco In sinistra 4 lunga, 4 lunga In destra 3, lunga gira, chiude Destra 3, lunga, gira, chiude In sinistra 3 taglia, in sinistra 3 taglia 50, sinistra, destra 3, sinistra, destra 3 In sinistra 2, chiude, indosso 2, chiude, indosso In destra 2, taglia, c'era chiude Destra 2, taglia, c'era chiude In sinistra 3, indosso Sinistra 3, indosso Sinistra 4, lunga, indosso In sinistra 3, taglia in compressione Compressione In destra 3, la Madonina Destra 3, la Madonina In sinistra 4, in sinistra 4, 50 Sinistra 3, in destra 3, in sinistra 3 Array, diventa 2, 2, chiude, gira 2, chiude, gira In destra 3, apre, 3, apre Per destra 3, taglia, destra 3, taglia 50, addosso In destra 3, taglia dopo il palo Che non c'è più 50, sinistra 3 In destra 3, indosso In destra 3, indosso In sinistra 2 In sinistra 2 Per sinistra 2, chiude, taglia 2, chiude, taglia In destra 3, apre Destra 3, apre 50, sinistra Destra 3, sinistra Destra 3, in sinistra 3, apre 30, destra 4 Lunga indosso Destra 4, lunga indosso 50 Destra 4, destra 4 In sinistra 4, lunga Sinistra 4, lunga Fine Grande Spettacolo Spettacolo Grazie Grazie a tutti Buongiorno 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 Grazie a tutti